Benvenuti a Fossò, Venezia, per la seconda giornata di campionato Under 15 Eccellenza. A incontrarsi questa sera Basket Riviera contro Rotagliana Basket. Basket Riviera ha un record 4-8 e occupa la 12ª posizione in classifica, mentre Rotagliana Basket con un record 1-12 chiude la classifica al 13° posto. 3 minuti e 33 alla palla 2. Ci sentiamo a breve. Siamo entrati zitti, senti come trema. Il gioco è nel sangue, non ci serve uno schema. Dal riscaldamento già sapevi come andava. Lo sentivi nell'aria che stasera si volava. Palla 2, via, non c'è... Tutto pronto qui a Fossò per iniziare questa sfida del campionato Under 15 Eccellenza Veneto. Magnocavallo ha dato le ultime indicazioni ai suoi ragazzi, parte con Carli Dalmonego, De Pretto, Nuresi e Cela, mentre coach Gianluca De Ambrosi schiera il capocannoniere del torneo Lorenzo Guggia col numero 15, poi col 28 il capitano Carlo Lion, il 24 Edoardo De Poli, il 33 Alvise Piva e il numero 48 Pietro Lunardi. Tutto pronto per l'inizio di questo match. Iniziata. Attacca Riviera, subito il duello Droid-Guggia che proverà a arginare il cannoniere del campionato. Spara da 3. Pesca subito il jolly Riviera. Imposta Nuresi per Cela. Dal Monego sale Carli. La cede a Cela che prova a rispondere da 3. Il ferro dice di no. La tocca Carli. Ma Alvise Piva riesce a rubare la palla, poi prende il centro
il numero 28 Leon e trova al fondo della retina, portando a 5 il vantaggio di Rottagliana. De Pretto dal Monego, Cela, Carli prova ad attaccare, poi scarica su Cela che prende la linea di fondo, non trova il passaggio di ritorno su Carli, imposta Leon, trova di nuovo in angolo, questa volta con meno fortuna, non prende neanche il ferro, imposta Mattiangelo Nuresi che vede Cela ancora in post, poi ci pensa due volte, si gira, Nuresi sfortunato, non controlla il rimbalzo Leon, palla sul fondo, rimessa Rottagliana a rifare la rimessa Nuresi che cerca un compagno, trova Cela, palleggia, lo scarica fuori a Nuresi, Carli fanno girare bene, spara dal Monego che riesce ad accorciare le distanze con una tripla, una sfida fra i bomber dal Monego. Carlo, intanto Leon si fa tutto il campo indisturbato e deposita altri 2 punti. Ricordiamo grande forza offensiva di Basket Riviera con Leon e Guggia, il primo e il terzo cannoniere del torneo. Carli tanto rischia, arriva la palla a Nuresi, gliela toccano, ma Leon si avventa sul pallone e va a depositarne altri 2. Chiede time out subito Magnocavallo. 9-3, 7:39 sul cronometro. Leon con un paio di rubate ha messo subito in difficoltà la difesa di Rottagliana, bisognerà sistemare qualcosina, ancora 0 falli. Cerca di aggiustare qualcosa Magnocavallo in difesa, sicuramente abbiamo subito 2 transizioni con 2 appoggi facili al tabellone che non devono succedere, bisogna sudare tutti i punti. Se si lasciano canestri facili, sicuramente la gara potrebbe prendere una direzione indesiderata per Rottagliana, ma ben gradita a coach De Ambrosi. Tanto chiede il rientro in campo l'arbitro dei ragazzi di Rottagliana, già pronta Riviera. Riviera arriva a questo incontro con un 67,8 punti realizzati per partita di media in questo campionato, fin qui che siamo alla seconda giornata di ritorno, mentre Rottagliana ha una media di 61,7. Subisce 10 punti in più Rottagliana, 85,8 contro i 75,7 di Riviera. Intanto imposta dal Monego che supera la metà campo, viene a prenderla Nuresi, prova a impostare lui, la cede a Carli che prova a entrare, gliela toccano, cade Carli, perde palla, corre Riviera, intanto rientra Carli negando la ricezione. De Poli lotta De Pretto, poi De Poli riesce a ritrovare il pallone, lo tira giù Guggia, non trova il... Alla fine lotta Carli e De Pretto, subisce fallo anche De Pretto ma non viene ravvisato. Nuresi dal Monego prova a trovare Carli, poi va su Cela per De Pretto, subisce fallo sembra qua De Pretto. Guggia tira giù il rimbalzo, intanto De Pretto gli sta alle calcagna per limitarne le attività. Leon spara, De Pretto tira giù il rimbalzo, la cede a Nuresi, corre Carli, Nuresi cerca di mettere un po' di ordine, si gira bene, viene chiuso, subisce fallo. Primo fallo della partita.
fallo del numero 28, Lyon. Sicuramente caricare di Farri il capitano di Riviera sarebbe importante. Intanto indicazioni di coach Andrea D'Avoglio per Carli. Nuresi intanto realizza il primo. Nuresi tira in campionato col 50% i tiri liberi. Vediamo se migliorerà la sua media. La migliora. 2 su 2 di Nuresi, che danno un po' di fiducia a Rotagliana, che aveva tirato con 0 su 9 l'ultima partita a Marostica. Intanto attacca De Poli, riesce a fare canestro e subire il fallo di Carli. Va in lunetta col libero aggiuntivo. 6-14 sul cronometro. Vediamo se il numero 24 De Poli, che tira col 46,6% in stagione, tira giù il rimbalzo Guggia e fa più male del libero realizzato, portando a 4 i punti in una singola azione per Basket Riviera, che si porta sul 13-5. Manovra Nuresi, la cede a Cela, che pensa al tiro da 3, poi chiede aiuto ai compagni, gliela toccano, scarica su Nuresi in angolo, prova ad andare dentro, gliela toccano di nuovo, Cela dal lato non prende il ferro, arriva nelle mani di Guggia, che innesca Lyon, ma Nuresi gli arpiona il pallone, fa una virata. Importante che prenda fiducia Nuresi, fa girare bene la palla De Pretto per Dalmonego, che dalla media la sporca De Pretto, torna nelle mani di Dalmonego, la dà a Nuresi, tira giù il rimbalzo Guggia, imposta Lyon, molto veloce il capitano di Riviera, prova ad andare dentro in collaborazione De Pretto e Nuresi, bene così, lo mandano in lunetta. Lyon dovrà, e Guggia dovrà portarci a casa i 2 punti dalla linea della carità. Guggia tira in stagione col 52,2%, quindi un po' di più di 1 su 2. Intanto escono Dalmonego e De Pretto e entrano Frenes e Ziller. Sarà una staffetta, immagino, questa partita per contenere il miglior realizzatore del campionato, cioè Lorenzo Guggia, che si attiene alle sue statistiche sbagliando il primo. Vediamo se porterà a casa il secondo. Ben tirato, porta a 14 Riviera, imposta Nuresi, che sbaglia l'appoggio, Lyon gliela rapina. Lyon un fattore per Riviera in questo avvio di partita, porta a 16 punti di Riviera. Intanto Nuresi prova a impostare, si fa vedere Carli, prova ad andare dentro lui, la scarica per Cela, subisce il fallo nel tentativo di prendere posizione sotto canestro. Intanto esce Carli ed entra Leonardo Torrisi, esce anche Andrea Cela, al suo posto Davide Graziola. Si riparte dal fondo in virtù del fatto subito da Andrea Cela. Lyon ancora una volta arpiona il pallone, si arresta, sbaglia l'appoggio, poi tira giù il rimbalzo Torrisi, innesca Graziola sulla fascia, prende il centro, la riceve alla corrente Torrisi, che prova a prendere il centro dell'area, scarica su Ziller, Frenes, Nuresi, Ziller mette i piedi a posto, pesta la linea, da 2, va bene così. Era da 2 il canestro di Ziller in virtù del piede sulla linea dei 3 punti. Intanto Frenes dà un colpo al Vise Piva nell'atto di andare a canestro, che genererà 2 tiri liberi. Ha evitato il libero aggiuntivo.
16-7 intanto il risultato. 4 minuti sul cronometro in lunetta. Alvise Piva sbaglia il primo. Bisogna fare attenzione perché sotto canestro ci sono Favero e Guggia, sicuramente molto più attrezzati per andare a prendere un eventuale rimbalzo. Intanto sostituzione per Riviera, esce Piva ed entra il numero 23 Thomas Righetto. Intanto in campo anche Luca Perentaler al posto di Mattiangelo Nuresi. Magnocavallo ha sostituito completamente il quintetto iniziale. Parte Leo Torrisi per Siller, la cede a Perentaler che non trova il canestro. Intanto Leon, ben contenuto da Davide, prova a tenere Favero Torrisi, ci riesce, sbaglia l'appoggio al canestro, tira giù il rimbalzo Torrisi, imposta Rotagliana, Siller manovra lui, la cede a Graziola che se la sente da 3, tira un po' fuori misura. Intanto prova a fermare la transizione avversaria Davide Graziola, venne ravvisato il fallo. Quarto di Rotagliana. Potrà rimettere solo nella fase d'attacco Basket Riviera, disturbato da Perentaler che prova a toccarla col piede. Parte Leon, ancora lui. Difficile da fermare il capitano di Riviera, molto ispirato in questa partita. Tiene in campo la palla Frenes, la cede a Stiller che la cede a Torrisi che la fa girare su Graziola. Poi la spara Perentaler, la tira giù. Intanto manovra Frenes. Il ferro dice di no, ma prova Leon ancora come un falco, si avventa sulla palla, va dentro, disturbato da Torrisi, ma arriva Favero che prende il rimbalzo e ne deposita altri due, 21-7. Perentaler per Frenes, un po' lunga, Torrisi mette i piedi a posto, prova a spararla, trova al fondo della retina, porta in doppia cifra Rotagliana, meno 11. Bisogna cercare di ricucire un po' il punteggio in questa fase finale del tempo, ma intanto un Leon a dir poco ispirato ne mette altri 3. Sicuramente un fattore Carlo Leon per Riviera in questo primo quarto. Tanto manovra Rotagliana, Stiller. Un Stiller ispirato porta a 12 i punti di Rotagliana. Cambio per Riviera, esce Guggia, entra Menegazzo. Intanto liberi per Carlo Leon. Sbaglia il primo Leon che tira con un 42.3 in stagione. Leon ha già realizzato 17 punti. Se continua così andrà su Mr. Hope. Prova ancora un anticipo Riviera, lo bucano, Graziola prova a spararla da 3. Lotta a rimbalzo fra 3, Siller la tira giù. Favero che la cede a Leon che punta a Siller, prova a prendere velocità, riesce a arginarlo Siller, poi Menegazzo.
numero 24 è Edoardo De Poli. Viene mandato in lunetta con il libero aggiuntivo dopo aver realizzato il canestro del 27° punto. Sicuramente tantissimi punti subiti da Rotagliana in questo primo quarto. Sbaglia il rimbalzo, arpiona il pallone Stiller che innesca Frenes, che arriva al tiro subendo il fallo. Andrà in lunetta Valerio Frenes, che in stagione ha un 50% ai liberi. La media del campionato è poco sopra il 50%, quindi speriamo Frenes si faccia valere in questo giro in lunetta. Intanto fuori Torrisi, dentro Carli. Vediamo se Frenes riuscirà a ricucire un po' lo strappo. Sbaglia il primo. Un pelo lungo libero di Valerio Frenes, che si appresta a tirare il secondo libero. Lungo anche il secondo, 0 su 2. Lyon parte come un missile, veramente veloce. Adesso riparte Stiller, che la cede a Carli, che prova a entrare. Non entra il tiro di Carli, poi arriva nelle mani di Lyon, che imposta l'azione di Riviera. La cede al numero 4 Furru, poi Righetto, un po' macchinosa in questa azione, poi trova Furru il varco giusto e porta a 29 i punti di Riviera. Frenes, Perenthaler, Carli, Stiller si arresta, Graziola prova ad andare dentro lui, trova al fondo della retina, la spara da centrocampo. Lyon, se riusciva anche questa, era la sua giornata di grazia, ma già così un Carlo Lyon particolarmente ispirato. Ma vediamo che ma sono, scusate pubblico, sono 13 punti di Rotagliana? Io ne avevo segnati 14. No, ma non l'avevo segnato da Doimi. Mi sembrava di averli segnati correttamente 14. Non so. Forse 3 quella. Allora andiamo a vedere il tabellino. Forse abbiamo attribuito un tiro da 3 di Leonardo Torrisi, invece era da 2. Sì, è così, solo una tripla, solo quella di Dal Monego. 29-13, passivo pesantissimo nel primo quarto per Rotagliana. Gioisce Riviera, che con un Carlo Lyon da 17 punti su 29 ha sicuramente indirizzato la partita per i verdi di Venezia. Tutto pronto per un secondo quarto che sicuramente Rotagliana non vorrà lasciare questo andamento della partita. Partita lunga, 16 punti di divario fra le due formazioni, 13 punti Rotagliana. Ha segnato oggettivamente poco la squadra di Riccardo Magnocavallo, ha segnato oggettivamente tanto la squadra di Gianluca De Ambrosi. Intanto si sta giocando anche
a Bassano Orange One contro Aquila Basket, che dice, il risultato dice 48-15, sicuramente l'avversario di Aquila Basket è di un altro livello, perché Bassano, vista quest'anno, è sicuramente una formazione di altissimo livello. Le due trentine in trasferta in terra veneta stanno facendo fatica. Intanto tutto pronto per la rimessa. C'è Dalton dal Monego in campo, la cede a Nuresi. Magnocavallo poi schiera Cela, Siller e Carli, che riceve in post. Prova a vedere se trova qualcuno, la cede a Cela. In punta, gli lasciano un po' di spazio. Siller tira giù il rimbalzo, lo gestisce Nuresi, che poi riprende la palla, la spara da 3. Il ferro dice di no. Dalton non riesce a impensierire Gugia, riparte Lyon. Subisce fallo da Cela. Si riparte dal lato. In seguito al fallo subito da Lyon. A fare la rimessa il numero 30 Menegazzo, che trova Lyon, arginato da Siller, li costringe a passarla al numero 4 Furru, che si prende il suo rimbalzo. Dormita della difesa di Rotagliana. 3-1-1-3. Carli, Nuresi, l'arpiona Lyon, non la tiene in campo questa volta, data bene a Rotagliana in questa occasione. Intanto dentro De Pretto, fuori Siller. Riparte Cela, trattenuto Nuresi, la prende dal Monego allora, che porta la difesa sotto canestro. Carli la cede sotto le planche da De Pretto, fuori per dal Monego. Questa è da 3. Ne avevamo vista una prima che non era stata, probabilmente aveva toccato la linea senza che noi ce ne accorgessimo. Intanto Gugia si gira in aria, sembrava infrazione di passi, invece fallo di Alessandro De Pretto. Rimessa per Riviera, che trova nel mezzo dell'area De Poli, che deposita altri 2 punti. Nuresi, Cela viene fuori a prenderla, poi la dà sempre Lyon in agguato per una possibile anticipo. Cela dal Monego, Nuresi, Cela, sfortunato Andrea Cela, non gli è entrato il tiro. Intanto difende Carli sulla corrente De Poli, sicuramente giocatore interessante con un 13.8 di media in campionato. Cela si fa largo, vuole il canestro, non riesce a trovare il fondo della retina, corto il suo appoggio, molto disturbato. Lyon invece non sbaglia, si arresta sulla media e spara altri 2 punti. Malinteso dal Monego Cela. Fuori Carli e Cela, dentro Siller e Torrisi. Provo a aggiustare un po' le cose. Magnocavallo. Parte Lyon. Scarica su Gugia. No, su Furru,
che lo cede di nuovo a De Poli. Guggia non riesce a ci sono battaglia sotto le plance, viene ravvisato il fuori e riparte Rotagliana con Nuresi che la cede a Dalmonego. Ziller di nuovo Dalmonego per Torrisi che prova a prendere posizione. Ziller, Torrisi la cede dentro a De Pretto che prova a darla andare da Dalmonego, viene anticipato, riparte il solito Lyon che la cede a Furru. Dalmonego gliela rapina lui, viene portato via il braccio a Dalton Dalmonego. Intervento deciso di Furru per evitare il canestro facile di Dalmonego, non riesce a subire il fallo e appoggiare i 2 punti. 35-16 in lunetta Dalmonego, ricordiamo 11° nella classifica cannonieri tira con un 43.9 i liberi in campionato. 16.4 la media di Dalmonego, li mette tutti e 2. Esce Furru, intanto entra il numero 38. No, non deve essere il 28. A 28 è Lyon che manovra per De Poli che prova ad andare dentro. Commette fallo nel cercare di riprendere il pallone. 35-18, 6 minuti e 07 sul cronometro. Manovra Dalmonego. Passa al centrocampo, poi la cede a Torrisi. Prova ad andare dentro. Cerca lo scarico su De Pretto che si stava alzando invece che abbassando sulla linea di fondo. Persa per Rotagliana. Non un buon attacco. Intanto Guggia mette in campo per Lyon. Passa agevolmente il centrocampo. Poi la cede in post. Scarica fuori per il numero 37. Checci. Poi Guggia vuole andare dentro lui. Subisce il fallo di De Pretto che ci mette il corpo. Non dovrà conquistarsi 2 punti in lunetta Guggia. Finora ben contenuto da De Pretto. Non si può dire la stessa cosa su Lyon. Guggia in lunetta. Realizza il primo. Mette anche il secondo. Riparte Nuresi. Contrastato da Carrer. Lo supera. Poi si fanno avanti in 4. Chiudono Torrisi. Si prende il vantaggio. Prende il centro. Lungo il tiro. Guggia riesce a beccare Jordan Checci. Poi Favaro spara, Guggia tira giù il rimbalzo, si fa largo, viene arginato da De Pretto che la cede a Torrisi, aspetta l'arrivo di Dalmonego che prova ad andare dentro, sbaglia l'appoggio Dalmonego. In qualche maniera De Pretto riesce a sporcare quella palla che finisce sul fondo, rimessa a Rotagliana. Un po' di sfortuna anche dei ragazzi di coach Riccardo Magnocavallo in questa fase, che qualche tiro che poteva entrare non è entrato. Torrisi subisce fallo.
fallo del numero 37 Jordan Keci. In lunetta Leonardo Torrisi. Corto il primo libero. Vediamo se avrà miglior sorte il secondo tiro. Intanto il punteggio dice 37-18, 4,51 sul cronometro. Sbaglia anche il secondo Torrisi. Leon corre indisturbato finché trova Cela. Riesce a prendere il rimbalzo sul tiro del compagno, poi Guggia prende il centro dell'area, tiene il perno in maniera magistrale. Paolo Favero, non so se è stato convalidato il canestro. Sì, canestro convalidato, ma a me sembrava infrazione di passi perché ne ha fatti 24. Favero. Favero in lunetta, porta a 40 i punti di Rotagliana. Non bisogna disunirsi per un episodio che magari poteva essere fischiato da una parte invece che dall'altra. Tutto sommato la partita sta andando via ben tenuta dai due arbitri. Siller, Nuresi, Siller se la sente, spara corta, Cela non riesce a tenerla. Si riparte dal fondo, 4 minuti tondi sul cronometro. Intanto Andrea Davoglio chiede lumi sul numero di passi che sono a disposizione dei ragazzi per fare virate eccetera. Ci sarà sicuramente l'interpretazione regolamentare per il gesto atletico espresso da Favero. 40-18, meno 22 Rotagliana, 4 minuti sul cronometro. Mettiamo a grafica anche il quarto fallo di Rotagliana, quello discusso di Cela nell'azione di Favero. Tanto indicazioni di coach Magnocavallo e di coach Davoglio ai ragazzi. Tutto pronto. Al secondo time out di Magnocavallo nel primo tempo non ne ha utilizzati il coach di Riviera, Gianluca De Ambrosi. Sicuramente si aspettava un altro primo tempo Magnocavallo, ma la partita è lunga. C'è ancora tanto tempo per... mancano ancora 4 minuti in questo primo quarto, in questo secondo quarto. Intanto rientrano Ziller, Nuresi, Dalmonego e Cela. E Leonardo Torrisi. Riparte Lyon. A zona Rotagliana. Provano così a tenere... Va dentro da Guggia. Spara fuori, la butta fuori. In difficoltà un po' Riviera nel far girare la palla con Lyon. Se la sente lui da 3. Il ferro dice di no, un po' corta. Torrisi, Nuresi, Dalmonego, Nuresi. Va da Torrisi che è lasciato solo, non riesce a trovare il fondo della retina Leo Torrisi. Riparte Carlo Lyon.
Intanto Guggia prova un bel reverse, entra di potenza sulla linea di fondo Lorenzo Guggia e deposita 2 punti. Ziller, Torrisi non riesce a controllarla, la palla sfiora con un piede la linea. Leo Torrisi, persa per Rotagliana. Tanto cambio per Riviera, parte Lyon che pesca subito il nuovo entrato che scarica sul lato, poi tornano da Lyon in punta da 3, tira giù il rimbalzo, poi torna da Lyon che la fa girare al numero 35 Carrer, il 32 Favero, si arresta dalla lunetta. Ben eseguito, 44-18. Cela, Ziller, Cela, Nuresi, imposta lui, prova ad andare dentro, Ziller, bel canestro di Ziller che in sospensione trova solo la retina, poi va dentro, tira giù il rimbalzo Cela, la scarica per Ziller che apre subito per Dalmonego, se la deve vedere con Carlo Lyon. Dalmonego alla meglio questa volta, parzialino, Rotagliana 4-0, 22 punti di divario fra le due formazioni, 44-22. Bella esecuzione del numero 35 Carrer che si arresta, spara solo retina. Intanto Cela, Ziller, Dalmonego, Nuresi, non c'è nessuno in mezzo, arriva Torrisi, la fa girare fuori per Dalmonego, subisce fallo Dalmonego, non viene ravvisato ma arriva fino in fondo e deposita 2 punti. Un po' più brillante Rotagliana in attacco in questa fase. Intanto Lyon, Dalmonego gliela tocca però riesce ugualmente, non viene ravvisato nessun fallo. Cela, sfortunato Cela, non gli entra niente stasera, deve pace per il numero 35 Carrer che si gira e la spara da 3 in maniera abbastanza, sicuramente bravissimo il ragazzo di Riviera, un po' di fortuna ogni tanto non guasta. Si butta dentro Dalmonego, subisce fallo che viene attribuito al numero, non abbiamo capito che numero è stato attribuito il fallo. Andrà in lunetta Dalmonego sul 49-24, 36 secondi sul cronometro. Esce Nuresi, entra Graziola. Dalmonego mette il primo, sbaglia il secondo Dalmonego ma viene ravvisata un'infrazione, un'invasione durante il tiro, quindi annullato l'errore di Dalmonego, potrà ritirare il libero. Tutto pronto, corto il secondo, questo era valido, riparte Guggia che la cede a Carrer, questa volta sbaglia, riparte Rotagliana, riparte Ziller, Dalmonego taglia bene, prova a disturbarlo Lyon, non ci riesce, Dalmonego porta 27 punti di Rotagliana, 12 sul cronometro, 10, 9, Lyon probabilmente vorrà finire lui l'azione, la cede da 3, il secondo ferro dice di no, ma Guggia viene convalidato il canestro di Guggia, finisce così 51-27. Un falco Guggia nel prendere palle e depositarla a canestro
in tempo utile perché vengono segnati i punti. Intanto piccola pausa, 10 minuti, poi saremo di nuovo qui da Fossò Venezia. Siamo entrati zitti, senti come trema. Il gioco è nel sangue, non ci serve uno schema. Dal riscaldamento già sapevi come andava. Lo sentivi nell'aria che stasera si volava. Palla 2, via, non c'è tempo per i dubbi. Corri, taglia, scarica, li mangio come i lupi. 5 in campo ma qua dentro siamo 100. Ogni voce dalle tribune è un supplemento. Alza le mani se ci sei, se lo senti come me. Sei dato tutto per il gioco, questo momento è per te. Salta, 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 questa è casa nostra, non ci manca niente. Tutto palazzetto, canta, canta, lo sentiamo dentro, batte forte il cuore della gente. Scarpe slacciate, triple in faccia ai difensori. Non giochiamo per i soldi, non giochiamo per gli onori. Giochiamo perché il legno sotto i piedi ci dà vita. Perché la palla tra le mani è una promessa mantenuta. Guarda le tribune, guarda chi c'è stato sempre. Chi ha creduto in noi quando non valevamo niente. Stasera è per loro, per chi ha viaggiato ore. Per chi ha perso voce a furia di gridare amore. Alza le mani se ci sei, se lo senti come me. Sei dato tutto per il gioco, questo momento è per te. Tutto il palazzetto salta, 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 questa è casa nostra, non ci manca niente. Tutto il palazzetto canta, canta, lo sentiamo dentro, batte forte il cuore della gente. Questa maglia addosso pesa più di quel che sembra. Ogni filo è un ricordo che nessuno ci porta via. Ora falli saltare! Tutto il palazzetto salta, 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 questa è casa nostra, non ci manca niente. Tutto il palazzetto canta, canta, lo sentiamo dentro, batte forte il cuore della gente. Siamo entrati zitti, senti come trema. Il gioco è nel sangue, non ci serve uno schema. Dal riscaldamento già sapevi come andava. Lo sentivi nell'aria che stasera si volava. Palla 2, via, non c'è tempo per i dubbi. Corri, taglia, scarica, li mangio come i lupi. 5 in campo ma qua dentro siamo 100. Ogni voce dalle tribune è un supplemento. Alza le mani se ci sei, se lo senti come me. Sei dato tutto per il gioco, questo momento è per te. Tutto il palazzetto salta, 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 questa è casa nostra, non ci manca niente. Tutto il palazzetto canta, canta, lo sentiamo dentro, batte forte il cuore della gente. Scarpe slacciate, triple in faccia ai difensori. Non giochiamo per i soldi, non giochiamo per gli onori. Giochiamo perché il legno sotto i piedi ci dà vita. Perché la palla tra le mani è una promessa mantenuta. Guarda le tribune, guarda chi c'è stato sempre. Chi ha creduto in noi quando non valevamo niente. Stasera è per loro, per chi ha viaggiato ore. Per chi ha perso voce a furia di gridare amore. Alza le mani se ci sei, se lo senti come me. Sei dato tutto per il gioco, questo momento è per te. Tutto il palazzetto salta, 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 questa è casa nostra, non ci manca niente. Tutto il palazzetto canta, canta, lo sentiamo dentro, batte forte il cuore della gente.
Questa maglia addosso pesa più di quel che sembra. Ogni filo è un ricordo che nessuno ci porta via. Ora falli saltare. Tutto il palazzetto salta, salta, salta. Questa è casa nostra, non ci manca niente. Tutto il palazzetto canta, canta. Lo sentiamo dentro, batte forte il cuore della gente. Va, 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 va. Siamo entrati zitti, senti come trema. Il gioco è nel sangue, non ci serve uno schema. Dal riscaldamento già sapevi come andava. Lo sentivi nell'aria che stasera si volava. Palla 2, via, non c'è tempo per i dubbi. Corri, taglia, scarica, li mangio come i lupi. 5 in campo ma qua dentro siamo 100. Ogni voce dalle tribune è un supplemento. Alza le mani se ci sei, se lo senti come me. Sei dato tutto per il gioco, questo momento è per te. Tutto il palazzetto salta, salta, salta. Questa è casa nostra, non ci manca niente. Tutto il palazzetto canta, canta. Lo sentiamo dentro, batte forte il cuore della gente. Scarpe slacciate, triple in faccia ai difensori. Non giochiamo per i soldi, non giochiamo per gli onori. Giochiamo perché il legno sotto i piedi ci dà vita. Perché la palla tra le mani è una promessa mantenuta. Guarda le tribune, guarda chi c'è stato sempre. Chi ha creduto in noi quando non valevamo niente. Stasera è per loro, per chi ha viaggiato ore. Per chi ha perso voce a furia di gridare amore. Alza le mani se ci sei, se lo senti come me. Sei dato tutto per il gioco, questo momento è per te. Tutto il palazzetto salta, salta, salta. Questa è casa nostra, non ci manca niente. Tutto il palazzetto canta, canta. Lo sentiamo dentro, batte forte il cuore della gente. Questa maglia addosso pesa più di quel che sembra. Ogni filo è un ricordo che nessuno ci porta via. Ora falli saltare. Tutto il palazzetto salta, salta, salta. Questa è casa nostra, non ci manca niente. Tutto il palazzetto canta, canta. Lo sentiamo dentro, batte forte il cuore della gente. Va, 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 va. Siamo entrati zitti, senti come trema. Il gioco è nel sangue, non ci serve uno schema. Dal riscaldamento già sapevi come andava. Lo sentivi nell'aria che stasera si volava. Palla 2, via, non c'è tempo per i dubbi. Corri, taglia, scarica, li mangio come i lupi. 5 in campo ma qua dentro siamo 100. Ogni voce dalle tribune è un supplemento. Alza le mani se ci sei, se lo senti come me. Sei dato tutto per il gioco, questo momento è per te. Tutto il palazzetto salta, salta, salta. Questa è casa nostra, non ci manca niente. Tutto il palazzetto canta, canta. Lo sentiamo dentro, batte forte il cuore della gente. ...40 secondi alla ripresa della partita. Riviera già pronta in campo con il coach che sta dando ulteriori indicazioni ai suoi. Rotagliano ancora negli spogliatoi.
Intanto i parziali 29-13 il primo quarto in favore di Basket Riviera e 22-14 il secondo quarto, sempre vinto da Riviera. Un po' meglio nel secondo quarto, ha aggiustato leggermente qualcosina in difesa Magnocavallo, ma non è ancora sufficiente per impensierire seriamente i ragazzi di Fossò. 24 i punti di vantaggio all'inizio del secondo tempo per Rottagliana. Abbiamo Dalmonego con 15 punti, Stiller con 6, poi Torrisi, Nuresi e Graziola con 2. Mentre Riviera ha 19 punti con Lyon, poi Favero con 7, Carrer con 5, Piva con 1, De Poli con 6, Guggia con 9 e Furru con 4. Si è pronti per iniziare, torna in campo anche Rottagliana. Speriamo una difesa più intensa che possa mettere in difficoltà i ragazzi di Riviera per poi arrivare a dei canestri facili in attacco. Forse dobbiamo mettere fuori dai giochi il 28 tramite un cecchino, è troppo forte oggi. 28 ha fatto un po' quello che voleva nel primo tempo. Credo che sia l'uomo partita oggi, no? 19 punti, ma Dalmonego lo segue, non... Ripartiti. Lyon si arresta, la spara un po' corta, prova Cela, ma sul rimbalzo trovano 2 punti i ragazzi di Riviera. Torrisi, Nuresi prova a entrare, la cede a Torrisi, Buona. da 2. Tanti canestri, almeno 3 triple che per un tocco del piede sulla linea dell'arco che erano potenzialmente da 3, sono state convertite da 2. Riparte dal lato Riviera, Lyon prova la scarica a Righetto, spara da 3, prende il rimbalzo Nuresi, Cela prova ad andare dentro, viene spinto da Lyon, Carli trova Dalmonego, la butta per aria Dalton Dalmonego, 2 punti e giro in lunetta per lui. Lo superiamo Lyon con il libero? No, non credo. Dalmonego aveva 15 punti, più 2, 17, più 1, 18. Una sfida a distanza fra i due cannonieri. Lyon 19. Ha impressionato Lyon perché ne ha realizzati 17 nel primo quarto, mentre li ha un po' più distribuiti Dalmonego. Intanto riesce la penetrazione a De Poli e porta a 55 punti di Riviera. Tanto Nuresi, Torrisi prova a spararla di nuovo, tocca il ferro, Carli prova a tirare giù il rimbalzo, si rialza con la palla in mano, non viene ravvisato come richiesto da Carli l'infrazione di passi. De Poli la gira sull'altro lato, prende il rimbalzo di nuovo De Poli, entra
Non capiamo. Ma non sappiamo cosa sia successo. Carli prova a andare dentro, viene sporcata la palla per Torrisi da Lion. Dal Monego va a prendere istruzioni da Magnocavallo. Rimessa per Nuresi, manovra lui, si fa vedere Cela, mette i piedi a posto, prova a spararla, sembra che gli abbiano toccato sembrava che gli avessero toccato la mano sul tiro, ma non è così. Intanto Cela ruba un ottimo pallone a Guggia mentre si girava, prova ad andare dentro e trova finalmente il canestro Andrea Cela dopo che era stato sfortunato nella prima metà della partita. Si riposiziona a zona rotagliana, prende il fondo in maniera agevole. Guggia prende il rimbalzo, Torrisi ci mette la mano, lo manda a fare un giro in lunetta. Intanto continua a modificare l'assetto Magnocavallo, cercando di trovare il bandolo della matassa. Guggia in lunetta, 57-34, 7-15. Sbaglia il primo. Vediamo il secondo. Non prende neanche il tabellone Guggia col secondo libero, si riparte dal lato. Brutto libero. Chiede l'arbitro di posizionarsi in maniera corretta dal Monego, che la cede a Cela. Nuresi. Carli la controlla con difficoltà, poi perde la palla. Carli, parte Lion, si arresta, la cede a Silota. Nuresi dal Monego, fallo di Lion non ravvisato. Pesano i falli non fischiati perché ovviamente intanto stoppatona di Leo Torrisi su De Poli. Dicevo, pesano un po' i falli, specie se a farli è il miglior giocatore della squadra avversaria, non si potrebbe correre dando una spallata. L'arbitro ha ravvisato. Intanto De Poli prende bene il centro dell'area sull'assist di Lion dalla rimessa. Carli per Nuresi, c'è la prova a tagliare, non c'è la linea di passaggio, c'è su Torrisi che taglia bene, ben imbeccato di Nuresi che gli serve una palla col contagiri. Intanto da 3 la tira giù Dalton, la cede a Torrisi. Carli prova a correre il campo, la dà a Cela, un po' di difficoltà nel controllo, esce la palla. Si rimette a zona rotagliana. Un 2-3, Dalton la tocca, non riesce a controllarla, esce la palla. Rimessa di Lunardi per Lion. Si arresta, la spara da 3. Prende il ferro, ma Guggia è un falco ad avventarsi sul pallone. Penso sia una sorta di schema dove Guggia ha la superiorità fisica, sparano da fuori, Guggia tira giù il rimbalzo e deposita i 2 punti. Brutto tiro di Nuresi che viene però ripreso da Carli. Cela non trova Torrisi, tutto si genera un'altra persa. Lion è già dall'altra parte, la dà a Guggia, fa 16 passi, non viene ravvisato il passi, poi la mette fuori, tocca la linea, non viene ravvisato neanche questa infrazione. Guggia alla fine mette tutti d'accordo depositando 2 tiri. C'era qualche infrazione regolamentare a mio modo di vedere. Anche vi vogliamo portare a casa sani, Questo sarebbe stato un fallo antisportivo. Era un fallo
antisportivo perché era intenzionale lo sgambetto e non viene ravvisato nemmeno il fallo. Un po' strana l'interpretazione degli arbitri. Dalla nostra postazione sembrava un'altra cosa, probabilmente dalla loro o era impallato. Fatto sta che non ha visto. Guggia prova, Cela gliela porta via. Tanto indicazioni dei coach di Rotagliana. Leon si arresta, spara, Guggia è pronto a prendere il rimbalzo, ma stavolta Ziller è Ziller a commettere il fallo. Viene Ziller, cerca di capire quale fallo ha commesso. Dicono che ha spinto da dietro, cioè stando davanti ha spinto il ragazzo dietro e è caduto per terra. Credo di aver capito così dal gesto dell'arbitro. Poi spara da 3, non prende il ferro, è fuori, ma era fuori di 1 chilometro. Intanto Carli è dall'altra parte, la gira per Nuresi, provano a rapinargli il pallone, va via Mattia, deposita i 2 punti. Forse queste chiamate giudicate non a favore di Rotagliana forse hanno dato un po' di grinta ai ragazzi che vogliono in qualche maniera rifarsi sul campo. Nuresi in lunetta, 38-63, 4-24 da giocare. Sbaglia il primo, tira giù il rimbalzo Torrisi. Nuresi, Carli, Nuresi, Ziller, cortissimo, Carli la tiene in campo per Torrisi, scadono i 24. Buona difesa di Riviera, un po' di sfortuna di Rotagliana che non ha toccato il ferro con Ziller. Fatto sta che ne esce un'altra persa quando mancano 4 minuti e 08 sul cronometro. Tanto manovra Riviera. Cela per Nuresi, corre il campo da solo, rincorso da 3. Sbaglia l'appoggio, si arrabbia Mattia, cerca di rientrare Rotagliana, si arresta Leon, viene toccato da Carli il pallone e riparte Rotagliana. 2 errori, uno da una parte e uno dall'altra. Nuresi, Torrisi ne deposita 2, meno 23, 63-40, 3:30 sul cronometro. Ancora zona Rotagliana. Leon prova lui, tira giù il rimbalzo Cela, fa correre Nuresi. Questa volta non sbaglia Mattia e chiama il time out adesso coach De Ambrosi per parlarci su un attimo. Buon momento di Rotagliana che rientra a meno 21. Purtroppo tanti sono i punti subiti nel corso del primo tempo da recuperare, ma l'atteggiamento è quello giusto. Adesso vediamo come usciranno dal time out le 2 squadre. 63-42 Basket Riviera Rotagliana Basket, e sull'altro campo l'Orange One Bassano sta vincendo 83-28 contro Aquila Basket. (15-12) il terzo quarto in favore di Rotagliana, un +3 che dà un po' di morale ai ragazzi. Sono riusciti a convertire in energia positiva quella serie di fischi giudicata sfavorevole, invece che
arrabbiarsi e sconfortarsi, hanno reagito sul campo e questo sicuramente è l'atteggiamento giusto. Rientra Rotagliana in campo con Carli, Siller, Nuresi, Graziola e Cela. Tre minuti e 11 da giocare ancora in questo terzo quarto. Rotagliana si posiziona nella propria area con un modulo a zona. Leon arriva, prova a entrare, poi la cede il numero 32 con qualche difficoltà nel controllo. Favero, poi Leon, prova lui, la gira da quest'altro lato, la spara da 3, il ferro dice di no, tira giù il rimbalzo Favero. Direi che sono passi, perché a un certo punto non può passeggiare proprio per il campo. Buona difesa di Rotagliana che costringe Favero all'infrazione di passi. Si mettono molta grinta in difesa adesso per i neri di Magnocavallo. C'è la Graziola, Siller, Nuresi, se la sente da 3, un po' di fortuna, entra la tripla di Mattiangelo Nuresi. Intanto dall'altra parte si spallata di Carli, lo butta fuori dal campo. Sicuramente poteva essere fischiato anche il fallo. Ha ravvisato l'arbitro invece che era tutto regolare. Intanto Stiller corre il campo, Graziola, Cela, Nuresi, Carli, la ridà fuori a Nuresi. Leon ci mette una mano. Nel primo tempo era stato più fortunato, che riusciva a innescarsi in contropiede. Questa volta esce Nuresi, Cela, Carli, Stiller, Cela mette i piedi a posto, sfortunato Carli, prova a tirare giù il rimbalzo, gli dice voleva la rimessa Carli, invece la rimessa è per Riviera. Tornano i ragazzi di Rotagliana in difesa, si riposizionano a zona. Favero veloce, ne spara 2 dalla media e trova al fondo della retina Siller. Gli sporca il passaggio Piva, fortunatamente la palla rimane nelle mani di Rotagliana. Effettua la rimessa Graziola. Nuresi si fa vedere, poi Cela fa la finta, la spara, non entra. Carli non riesce a prendere il rimbalzo, si riposizionano. Prova a toccare la palla di De Poli. Nuresi si lamenta un po' delle sgomitate ricevute. (65-45). Intanto si spiegano Stiller e Carli con l'arbitro. Torna dal Monego, esce Nuresi. Buon impatto di Mattia in questa partita. Sono liberi per De Poli. Realizza il primo, porta oltre i 20 punti di distacco le due squadre, 21 punti di differenza in questo momento. Sbaglia il secondo, viene tirato indietro Stiller, ravvisato il fallo. Plateale la trattenuta. Leon, gli fanno un regalo di Natale fuori periodo. Bisogna continuare a macinare gioco.
Intanto sul cubo dei cambi per Enthaler esce Graziola. Per Enthaler riceve subito, la riceve a Dalmonego che sguscia via, la dà a Carli. Per Enthaler, Cela. In qualche modo riesce a uscire da una situazione critica, la spara dal Monego, tira giù il rimbalzo Cela. Subisce fallo a suo modo di interpretare il basket, l'arbitro non è dello stesso avviso, si riparte dal fondo. Si riposiziona a zona 25 secondi sul cronometro, la spara, tira giù il rimbalzo Stiller, la cede a Per Enthaler, bravo Stiller a ragionare in questa occasione, va dentro fino in fondo. Sbaglia l'appoggio, peccato, era un'ottima azione di Giulio Stiller. Tanto imposta Lyon con 4 secondi sul cronometro, riesce a tirare e trova il canestro Carlo Lyon. Porta a 70 i punti di Riviera. Sicuramente la fortuna aiuta gli audaci, un po' fortunato Lyon in questa occasione, ma ha dato prova delle sue qualità in più di un'occasione. (70-45), intanto mancano 10 minuti da giocare, 25 punti da recuperare per Rotagliana Basket. Tutto può succedere nel basket, lo ricordiamo, però sono oggettivamente tanti 25 punti da recuperare in un quarto. Sarebbe uno spettacolo se accadesse. Intanto Magnocavallo continua a dare indicazioni. Credo che Rotagliana si posizionerà a zona ancora anche nel terzo quarto, anche nel quarto quarto. Pronta Riviera sul parquet. Riparte con Carli Ziller, Per Enthaler, Dalmonego e Torrisi. Parte Per Enthaler per Dalmonego, la viene a prendere Carli, la cede a Torrisi che mette i piedi a posto, scarica la bomba subito Leo Torrisi a dare fiducia ai ragazzi di Rotagliana. Ne mancano 22, forza ragazzi. Dalmonego riesce per un attimo a prendere il possesso della palla, poi torna Stiller, si avventa su De Poli, gli strappa la palla in collaborazione con Carli, poi Per Enthaler, Torrisi, Carli, Dalmonego, tira giù il rimbalzo De Poli, imposta Riviera, ancora zona rotagliana, esce Carli, la gira da questa su Furru, Dalmonego non riesce a prendergli il rimbalzo, Furru buca la difesa e appoggia 2 punti, riparte Dalmonego per Torrisi, trova Lio che si arresta, tira giù il rimbalzo Carli, Furru prova a impensierirlo, poi Carli la cede a Stiller, Stiller per Carli, punta di Poli, fallo del numero 24 di Poli su Carli, se non ho interpretato male
il gesto dell'arbitro. Si riparte dal fondo per Rotagliana. 13 secondi sul cronometro dei 24. Intanto è entrato in campo Anfora anche. Potrebbe essere Guggia, tocca la palla della rimessa di Dalmonico, esce sul lato, rimessa di Torrisi, viene a prenderla Perenthaler. Dalmonico fa un ricciolo, la poggia al vetro con troppa forza, non tocca il ferro, riparte Riviera. Guggia prova, riprende, sbaglia 2 volte Guggia prendendo il suo rimbalzo, poi la dà Perenthaler per Dalmonico che la cede a Anfora che si arresta, pensa al tiro da 3, poi la ricede a Dalmonico che rivede Anfora, mette i piedi a posto, la spara da 2, Adriano Anfora. Intanto Guggia se la sente, airball, tira giù il rimbalzo Dalmonico, siamo già dall'altra parte, subisce il fallo sull'imbeccata di Perenthaler, bella azione di Rotagliana, peccato per Dalmonico che non è riuscito a concretizzare il gioco da 3 e a questo punto buon fallo di Riviera che manda in lunetta Dalmonico a conquistarsi i 2 punti che avrebbe voluto prendere dal campo. Realizza il primo Dalmonico. Fortunato anche nel secondo libero, cambi per Riviera. Esce il numero 32 Favero. Entra il numero 30 Menegazzo. Guggia, Forru, Leon, Guggia, Furru, Leon, taglia bene, azione ben congegnata da parte di Riviera. Perenthaler aspetta Dalmonico che la cede a Carli che in post, poi la spara fuori, la appoggia fuori su Perenthaler. Viene Torrisi, la prova lui. La tocca Guggia sul disturbo di Anfora. Cambi per Magnocavallo, esce Carli e Dalton, entra Nuresi e Cela. 4 secondi sul cronometro dei 24 per Rotagliana per tirare a canestro, rimessa di Perenthaler per Nuresi che prova a tirare, tocca il ferro, non entra, sarebbe stato fortunato, invece è stato sfortunato. Leon fa girare bene la palla da 3, tiro ben costruito di Riviera da 3. Intanto Torrisi è preda, brutta azione in questo caso di Rotagliana che subisce un 5-0 veloce. Torrisi, Cela, Perenthaler si mette in posto, non viene servito, Nuresi, Cela, trova il fondo della retina con una bella azione in penetrazione di Cela, si riposiziona in difesa Rotagliana. Leon fa girare la palla su Guggia, Guggia prova a prendere il centro. Un terzo tempo lento e deposita 2 punti. Pronto a rientrare Ziller. Perenthaler, Anfora, viene spinto ma non viene ravvisata l'infrazione. Nuresi, Torrisi, la mette da 3, Leo Torrisi,
81-57. Lion si arresta, spara, risponde Pamper Focaccia. Carlo Lion. Intanto time out per coach Magnocavallo sull'84-57. Veramente tanti punti sta subendo la Rottagliana in questa partita. 5-0-7 sul cronometro. (14-12) il parziale del quarto in favore di Riviera. 19-18 era finito il terzo, sempre a favore di Riviera. Finora li ha vinti tutti 29-13, 22-14, 19-18 e ora siamo 14-12. Dal Monego ha portato a 20 il suo bottino, Leonardo Torrisi 14, gli unici due in doppia cifra. L'altro che potrebbe arrivarci senza troppa fatica è Mattiangelo Nuresi, che è a quota 9. Mentre per Riviera Carlo Lione a 28 punti, Edoardo De Poli 11 e Lorenzo Guggia a 17. Questi i ragazzi in doppia cifra, con Paolo Favero a quota 9 pronto a raggiungere anche lui la doppia cifra. Manovra Rottagliana, Carli prova ad andare dentro, c'è scarica su dal Monego, prende il centro, la cede a Carli che in qualche maniera prova a tirare a canestro, viene fermato irregolarmente dai ragazzi di Riviera. Va in lunetta Carli per i primi liberi della sua partita. 84-57, 4-48 sul cronometro, 3 falli di Riviera, 0 di Rottagliana. Cambi intanto per Riviera, esce Furru, non vediamo il numero del ragazzo che sta entrando, il numero 37. Jordan Keci intanto tira Carli, non entra il primo, batte su entrambi i ferri ed esce. Consigli di Dal Monego. Tutto pronto. Sbaglia anche il secondo Carli. È la terza serie consecutiva che sbaglia da 2. Poi arriva corto sull'appoggio. Parte Lion ai 200 all'ora. Non sbaglia Carlo Lion. Carli deve vedersela con Guggia. Subisce il fallo ancora Carli, sfortunato in questa occasione. La palla ha deciso che stasera non vuole entrare sul tiro di Rottagliana, mentre un po' più fortunosi i ragazzi di Riviera, ma sicuramente il risultato non è dato dalla palla che rimbalza sul ferro e entra o rimbalza sul ferro ed esce, perché il tabellino dice 86-57. Si sblocca Carli con a gioco fermo, primo canestro della partita, porta 58 punti di Rottagliana. Sbaglia il secondo, non riesce a tirare giù il rimbalzo Cela, riparte Riviera con Lion, il solito Lion. Ancora lui, va dentro da Favero, fermato, Dalton, Cela, sbaglia l'appoggio, si lamenta forse per un tocco Andrea. Lion, pronto a partire a velocità
Il 37 prende il centro dell'area, sfortunato in questa occasione, rimbalza sul ferro, parte Carli, fallo di Favero, va in runetta Carli. Cinque falli a 0 per Riviera contro i 0 di Rotagliana. 3,43 sul cronometro, avrà ancora 2 possibilità Carli, 1 su 4 per lui finora, dopo il 0 su 4 a Marostica. Sbaglia il primo, un po' mattone tirato da Jacopo Carli. Vediamo se si saprà rifare col secondo libero. Mette il secondo. (59-86), 3,43. Fausto Dal Monego ci crede ancora, dice la ribaltiamo. Favero tira giù il rimbalzo, la tocca col piede Nuresi, poi il solito Leon in mezzo all'area, la smista per Jordan Kecci che appoggia 2 punti al tabellone. Riparte Rotagliana, ben imboccato Carli che trova 2 punti. Buon momento per Carli in questa fase di gara. Se la deve vedere Leon, gli va via, si arresta, tira. Possiamo dire che Leon è immarcabile. Sono saltati un po' gli schemi, intanto Dalton ne appoggia altri 2. Va a ritoccare un po' il suo bottino Andrea Dalton Dal Monego. Salutiamo la mamma che ci sta guardando da mezzo lombardo. Graziola la dà a Nuresi che imbecca Cela, va dentro, la butta un po' troppo alta, Cela non entra, ma Graziola prende il rimbalzo, la cede a Carli che prova ad andare dentro lui, sfortunato, non concretizza il gioco da 3, la palla rimbalza sul ferro, altro giro in lunetta per Carli. Sono i liberi 7-8 per Jacopo Carli nel giro di qualche minuto. Mette il primo. Ha modificato un po' la maniera di tirare il libero in seguito al consiglio di quel cecchino di Dalton Dal Monego. Mette anche il secondo, Carli aumenta la prestazione man mano che passano i minuti. Leon se la vede con Carli, si arresta, non innesca il turbo, ma imbecca benissimo il numero 35. Poi Favero va a prendere il rimbalzo sull'errore di Carrer e deposita 2 liberi. Fermato Dal Monego. Adesso si fa un po' a spallate. Gli salta sulla schiena Dal Monego, viene ravvisato l'infrazione di passi, salta un po' tutto in questo momento. Il risultato dice 92-65. Ci siamo persi un paio di canestri di Riviera nella grafica. Nuresi imposta lui. Cela se la sente da 3. Il ferro non è la serata di Cela questa. Ha litigato col canestro. Manovra Riviera. Favero. Gli si aggrappa Nuresi. Aspettano un po' a fischiare il fallo, non si sa per quale motivo, non esiste il vantaggio nel basket, si deve aggrappare Nuresi per fermare il numero 32 Favero. Primo fallo di Rotagliana, direi ben speso. Aspettiamo qua per un commento Fausto Dal Monego. Fausto, vieni qua che ci racconti un siparietto tra il primo e il secondo tempo dei tifosi di Riviera, dei genitori di Riviera.
Cos'è successo, Fausto? Raccontaci, dai. Posso raccontare più che tanto, comunque, nonostante la sconfitta nostra, tanto di cappello alla No, ma tifoseria. io mi riferivo a cosa è successo fra noi di Rotagliana e i tifosi di Riviera. Abbiamo bevuto un bicchiere assieme e quella è una bella cosa. Sì. Allora, i genitori di Riviera hanno tenuto la bottiglia che abbiamo regalato all'andata per berla assieme a noi nell'intervallo. Loro erano contenti, noi un po' meno per via del risultato, ma comunque un bel gesto da parte di tutti i presenti e soprattutto dei genitori tifosi di Basket Riviera, ai quali ovviamente auguriamo di prendersi delle belle soddisfazioni in questo campionato. Intanto in lunetta Yuri dice che non ce la facciamo con la rimonta sul 65-92 a 1,37. Yuri, non abbandonarmi il palazzetto, mi raccomando, c'è tanto da giocare ancora, ma Favero vuole mettere al sicuro il risultato per Riviera, portando a 93 i punti dei Verdi di Fossò. Vediamo il secondo libero corto, prende il rimbalzo Lyon, tenta in tutti i modi di tenere in campo la palla, non ci riesce, a mio modo di vedere da qua mi sembrava che ci fosse riuscito, ma poco importa ai fini del risultato finale. Cela, Carli, Cela, dal Monego, Carli, sbaglia l'appoggio, non prende neanche il ferro, riparte Lyon, velocissimo, vuole arrotondare il bottino, non ci riesce stavolta, ma gli regalano la palla. Sul rimbalzo è tornata nella mano di Lyon, pur avendo il controllo Rotagliana. Intanto Nuresi si vuole portare in doppia cifra. 28 punti la differenza fra le due squadre in questo momento. Standing ovation a 57 secondi dalla fine per Carlo Lyon. Partita monumentale del ragazzo di Riviera. Intanto manovra i ragazzi in verde, capisce tutto dal Monego che appoggia 2 punti facili. 38 secondi sul cronometro. Carli la cede a Cela che subisce il fallo, non viene ravvisato dall'arbitro, non gli dà la soddisfazione dell'end one. Dalton si lancia, arpiona il pallone, gli saltano sopra, viene dato possesso alternato a Riviera. Poteva essere ravvisato anche un fallo sul povero Dalton, che gli sono saltati sopra prima a lui e poi al pallone. Piede di Graziola. 8 secondi sul cronometro, 73-93. Fallo di Cela. A falli da spendere Rotagliana. Li vuole. Nessuno fa la rimessa, arriva ora l'arbitro in maniera errata, mantiene la palla in mano, doveva appoggiarla per terra e far partire il conteggio. Altro fallo, altra rimessa. Sono passati 3 secondi su questa azione, ma va bene, dai, siamo 73-93. 5 secondi. Fallo di Dal Monego che manda in lunetta.
vuole provare qualcosa, Magnocavallo evidentemente spende i 5 falli in poco meno di 2 secondi Rotagliana e manda in lunetta il numero 23 Thomas Righetto, che mette il primo. Nuresi la spara da lontanissimo, finisce così 95-73. Festeggia Riviera. Saluta gli arbitri, coach Davoglio. Magnocavallo raduna i ragazzi. Saluto fra le due squadre. Andata così anche questa trasferta, 95-73. Direi che da Fossò, Venezia è tutto. Ci vediamo la prossima partita sempre su Rotagliana TV.